Nuvolari è basso di statura, nuvolari è al di sotto del normale Nuvolari è a 50 kg d'ossa, nuvolari ha un corpo eccezionale Nuvolari ha le mani come artigli, nuvolari ha un talismano contro i mali Il suo sguardo è di un falco per i figli, i suoi muscoli sono muscoli eccezionali Gli uccelli nell'aria perdono l'ali quando passano volari Quando corre Nuvolari mette paura perché il motore è feroce Mentre taglia rugendo la pianura